Il nostro scrittore, che per l'occasione ha scritto dei versi per Paolina Bella, il ragazzo ucciso per l'errore. Sì, premetto brevissimamente. Mi dispiace aver rivisto Alfredo, il papà di Paolino, in una tristissima occasione, dopo circa 20 anni. Va bene, mi sono permesso di scrivere quattro versi per l'occasione. Una triste primavera. Un giorno lontano di una triste primavera, un'empia mano ha sborzato il tuo sorriso, rubando la gioia ai tuoi cari con un fremito eterno. Quanto poco vale una vita per essere spenta così, per mano di chi insegue effimere glorie. Il tuo immane sacrificio resta scolpito nei cuori di chi rifiuta logiche assassine, demoniache aberrazioni, nemiche giurate della sacralità della vita. Il tuo dolce ricordo è un alito di felicità, un anelito di speranza. Che l'uomo non domini più la morte prerogativa di un unico supremo giudice. Grazie. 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 Grazie.